Mi ero illuso di essere io, l'ufficiale di rotta, il nocchiero, il capitano, a volte il mozzo della nave della mia vita. Ho solcato tanti mari, ho conosciuto tanti porti e tanti compagni di viaggio. Ho sognato, amato, sofferto, vissuto. Ma ora che il fasciame dello scafo scricchiola e le vele si stanno sbrindellando, mi sono reso conto che la ruota del timone gira a vuoto e la nave è in balia delle correnti. Mi sono rifugiato in cabina, fra le carte nautiche che non so più leggere, i diari di bordo che non scrivo più e le foto di gente che non riconosco più. La nave ancora galleggia, nonostante le tempeste e gli scogli infidi. Non so quando e dove approderà, so che succederà. E io non so se sarò pronto a sbarcare. Di tanto in tanto il vento mi porta il rumore festante e violento di una taverna, il profumo della birra forte e della frittura di pesce. E io sono tentato di salire in coperta a dare un'occhiata, magari a lasciare la nave una volta per tutte. Ma poi guardo fuori e vedo solo mare, a perdita d'occhio, e rinuncio. Aspetto che la nave si fermi da sola. In fondo, in questa cabina non ci sto così male. Ripenso ai miei viaggi, rimugino vecchi pensieri, mi racconto antiche storie improbabili. E guardo fuori, in cerca di una costa sicura che non vedo mai. Forse il mio oblò si trova sul lato sbagliato della nave.